In questa video lezione impareremo insieme i nomi degli utensili che riguardano l'idraulico e il muratore. L'idraulico e il muratore. Riascolta e ripeti. Il martello. Il martello. I mastelli. I mastelli. I mastelli. Il chiodo. Il chiodo. I chiodi. I chiodi. Il martello e il chiodo. Der hammer und der nagel. Riascolta e ripeti. Der hammer und der nagel. La cazzuola. La cazzuola. La cazzuola. Di kelle. Le cazzuole. Di kellen. Le cazzuole. Di kellen. Lo scalpello. De amaisel. Lo scalpello. De amaisel. Gli scalpelli. Di amaisel. Gli scalpelli. Di amaisel. La cazzuola. La cazzuola e lo scalpello. Di kelle und der amaisel. Riascolta e ripeti. Di kelle und der amaisel. Il frattazzo. Di glett kelle. Il frattazzo. Di glett kelle. I frattazzi. Di glett kellen. I frattazzi. Di glett kellen. La pinza. Di zange. La pinza. Di zange. Le pinze. Di zange. Le pinze. Di zange. Il frattazzo e la pinza. Di glett kelle und die zange. Riascolta e ripeti. Di glett kelle und die zange. La carriola. Di schubkarre. La carriola. Di schubkarre. La carriola. Di schubkarre. Le carriole. Di schubkarren. Le carriole. Di schraub. La vite. Di schraub. La vite. Le viti. Di schrauben. Le viti. Di schrauben. Le viti. Di schrauben. Riascolta e ripeti. Il cacciavite è la cacciavite, la cacciavite e la cacciavite. Riascolta e ripeti. La chiave serratubi di Rosjlussel, le chiavi serratubi di Rosjlussel, il tubo di Aschlauch, i tubi di Aschlauch, i tubi di Aschlauch, la chiave serratubi è il tubo, der Rosjlussel und der Aschlauch. Riascolta e ripeti. Der Rosjlussel und der Aschlauch. La vite di schraube. La vite di schraube. Le viti di schrauben. Le viti di schrauben. La chiave a pappagallo di Rozange. La chiave a pappagallo di Rozange. Le chiave a pappagallo di Rozangen. Le chiave a pappagallo di Rozangen. La vite e la chiave a pappagallo. Di schraube und di Rozange. Riascolta e ripeti. Di schraube und di Rozange. La stoppa idraulica. Das Werk. La stoppa idraulica. Das Werk. Dato che la stoppa idraulica è una guarnizione e di solito è realizzata con la fibra di canapa, viene chiamata anche Der Dichtungsampf. Der Dichtungsampf. Guarnizione. Dichtung. Dichtung. La morsa. Der Schraubstock. La morsa. Der Schraubstock. Le morse. Die schraubstock. Le morse. Die schraubstock. Il dado. Dienus. Il dado. Dienus. I dadi. Dienus. I dadi. Dienus. La morsa. E' il dado. Der Schraubstock. Und. Dienus. Riasculta e ripeti. Der Schraubstock. Und. Dienus. Il piccone. Der Pickle. Il piccone. Der Pickle. I picconi. Die Pickle. I picconi. Die Pickle. La pala. Die Schaufel. La pala. Die Schaufel. Le pale. Die Schaufeln. Le pale. Die Schaufeln. Il piccone. E' la pala. Der Pickle. Und. Die Schaufel. Riasculta e ripeti. Der Pickle. Und. Die Schaufel. Il gomito idraulico. Dea hydraulisch elbogen. Il gomito idraulico. Dea hydraulisch elbogen. I gomiti idraulici. Di hydraulisch elbogen. I gomiti idraulici. Di hydraulisch elbogen. Il gomito idraulico è la chiave a forchetta, Il gomito idraulico è il bogen e il schraubenschlüssel. La chiave a brugola, il schraubenschlüssel. La chiave a brugola, il schraubenschlüssel. La chiave a brugola, il schraubenschlüssel. Le chiave a brugola, il schraubenschlüssel. La chiave a brugola, il schraubenschlüssel. Le spatole, di malaspachteln. Le spatole, di malaspachteln. La chiave a brugola, il schraubenschlüssel. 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 La livella di Vassa Vag Le livelle di Vassa Vag La livella si può dire anche De Maura Vag De Maura Vag La chiave ad anello Dei ring schlussel Le chiavi ad anello Dei ring schlussel Le chiavi ad anello Dei ring schlussel La livella e la chiave ad anello Di Vassa Vag Und Dei ring schlussel Riasculta e ripeti Die Vassa Vage und der Ringschlussel Il taggerino, D'Acutta Il taggerino, D'Acutta I taggerini, D'Cutta I taggerini, D'Cutta Il casco da cantiere, D'Abauhelm Il casco da cantiere, D'Abauhelm I caschi da cantiere, D'Abauhelm I caschi da cantiere, D'Abauhelm Il taggerino, D'Acutta D'Acutta und D'Abauhelm Riascolta e ripeti D'Acutta und D'Abauhelm Il metro a nastro, D'Asmasband Il metro a nastro, D'Asmasband I metri a nastro, D'Amasbanda I metri a nastro, D'Amasbanda Riascolta e ripeti D'Amasbanda, D'Amasbanda Das massband und D'Ahydraulik schneider Lo stucco, D'Astuck Lo stucco, D'Astuck Il cemento, D'Azement Il cemento, D'Azement Lo stucco, D'Astuck E' il cemento, D'Astuck und D'Azement Riascolta e ripeti D'Astuck und D'Azement Il nastro adesivo, D'Asclebeband Il nastro adesivo, D'Asclebeband I nastri adesivi, D'Asclebebanda I nastri adesivi, D'Asclebebanda Il trapano, D'Ammaschine Il trapano, D'Ammaschine I trapani, D'Ammaschinen I trapani, D'Ammaschinen Il nastro adesivo, D'Asclebeband Und D'Ammaschine Riascolta e ripeti. Das Klebeband und die Bommaschine. Das Klebeband und die Bommaschine.